La Sondramurne La Sondramurne La Sondramurne Il gol di Juventud Unida Il gol delle Juventud Unida Vediamo Ramon, ti è passato? Dove è Didi? Oh, Didi, dale! Va, nele! Vamo, nele! La primera que tuvo. Uno a uno. Pata. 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 Vianoi, vianni gol. Boudi, di am��, di! Oh climbing la! Grazie a tutti. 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 5-3, partiazzo, se ganò il Clásico. Grazie a tutti. Grazie a tutti.